Andiamo, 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 andiamo. 14,38. Andiamo, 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 andiamo. Andiamo, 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 andiamo. Bravo. Bravo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Bravo, capone. E qua, eh. Vai, faccio. Qui. Solo, solo. Andiamo, andiamo. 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 non dovrebbe dirmi niente bravo non lo faremo così poi completare la campana entra vieni vieni erano come arriva uova vieni dai ragazzi luogo sono duri veramente intorno vai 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 dai bravo va bene va bene va bene va bene Luca non ti fermare però eh Luca andalo e vai in centro vai in centro lui vai in centro vai in centro vai in centro gira gira vieni vai vai Luca vai Luca vai Luca vieni vieni che ti salta vieni bravo bravo gira troppo bravo Luca a non mollarlo bravo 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 dai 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 presa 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 nostra dai lascia andiamo un po' di campo si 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 non caccia guarda la palla vai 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 non perdiamola lì bravo Luca chiama il chiama finì ehi, devi andare dietro devi andare dietro facci vedere Marotta facci vedere, su non sai non sai non sai perdita Luca, vieni Luca facci fermare Luca adesso facci un cambio di gioco più da alta bravo, si, non mollarlo oh, nec va bene Luca, su, su, su dai che è di nuovo nostra mamma mia bravo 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 nooo peccato dai Frank gra bravo Luca bravo Luca bravo Luca parti Fili abbiamo perso il tempo eh abbiamo perso il tempo fatti vedere parti Fili uomo dietro ho scaricato non vedo Vorrei non vedo niente perché loro Siamo su, eh, raga! Aiutiamoci! Va bene, capo! Va bene! Siamo, raga, alziamo! Cambia adesso! Vai, francia, un minuto! Su, vieni, vieni, vieni! Bravo, Luca! Non passa, non ti abbassare, non passa! Troppo solo! Grande! Senza, senza fallo, senza niente! Forza, aiutalo! Uno! Vieni, vieni, vieni! Scappare in giro! Vai, francia! Prova! Non è una volta che arriva un lancio! Ma è sgonfia sta palla! Grande capo! Vai, vai! Vai, vai! Non c'è cazzo di ferro! Vieni, vieni, vieni! Vai, vai in centro! Para, vai in centro! Non deve girarsi! Uomo, para, uomo! Vai, para! Così! Decisi! 2 in 2! Chiamali! Meglio, meglio, meglio! Dai, ora! Ma non direi! Capisce più un cacchio questo! Calma, calma! Dai, dai! Giochiamo! Grande, Simo! Dai, dai, dai! E finisci! Caliamo! In centro! Fuori! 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 E' sgonfia sta palla! Io la vedo schiacciarsi tutte le volte che la toccano! Davide, sali! E' sgonfia sta palla! Va bene, va bene! Buongiorno! Buongiorno! Bravo, Fili! Buongiorno! Bravi, raga! Grazie! Bravo, Loris! Va bene! Va bene, va bene! va bene non dormiamo vieni non un lancio come si deve bravi raga così vai mano vai mano vai mano su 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 aiutiamoci bravo andiamo va bene bravo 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 dai bravo luca aiutatelo fermiamoli subito è nostra non facciamoli giocare va bene così grande va bene va bene dai bravo simo aiutatelo buono buono teniamoli va bene dai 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 occhio frank via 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 bella bello grande peccato l'unica volta che deve tirare va bene raga bella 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 bravi dai così così bravi così dai bravo simo chi è che è vai basta questa partita dai cosa controlla controlla sta palla tienila mano ok ci andiamo fuori alziamoci alziamoci vai bravo ma butta fuori butta fuori ma perché non mi hanno chiamato bravo Non si parla, Luca! Non si parla, Luca! Dai! Io non ci faccio mai passare se il mio cuore. Buono, Fabio! Veloce! Veloce! Ancora! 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 No, una banana! Vai, Luca, vai, Luca! Dai, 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 dai! Dai! In due! Dai, dai che non è finita! Va bene! Quella cazzo di rovesciata! Ma perché? Allora, io l'ho fatta perché non so di vedere l'uomo... E adesso devo Dorritù buttarla via. grande purti oh non c'è nessuno dai raga forza aiutarsi teniamoli occhio a me di fare di avere un gol spettacolare dai su, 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 su stiamo su, lago, prendiamo il campo dai su, su, su bravo capo via sta palla bravo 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 grande bravi grande bravo giusto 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 dai non molliamo non molliamo adesso non si molla bravo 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 chi è il 5? Simone cognome mi ricordo i miei giusto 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 ti è il 6 che so grande luca no no gira una volta e dai grande non state giocare benissimo avanti calma calma Mario!